Va bene mangiare al lume di candela, ma completamente al buio per evitare i controlli può essere complicato. È accaduto a Treviso in un ristorante dove gli agenti hanno fatto capolino dopo le 18. La polizia ha notato qualche movimento all'interno del locale, così è entrata. Il gestore stava servendo due avventori che, alla vista degli agenti, hanno tentato di rifugiarsi nel bagno, ma non è servito a nulla, nemmeno le giustificazioni del ristoratore. Locale chiuso per 5 giorni e 400 euro di multa ai clienti. Serrande abbassate anche per un altro locale rimasto aperto dopo le 18. La polizia intanto continua i controlli. Tutto sommato si è riscontrata una generale osservanza delle regole, fanno sapere dalla questura. Dall'inizio di novembre, per quanto attiene l'uso della mascherina, sono state 25 le persone sanzionate con 400 euro di multa. Bene è andato questo primo fine settimana con la nuova ordinanza regionale, soddisfatto il sindaco Mario Conte. Sì, devo ringraziare i trevigiani e la nostra comunità perché si sono dimostrati responsabili e sensibili, nel senso che hanno seguito quelle che sono state le indicazioni che sono arrivate dal governo, dalla regione e dal comune di mantenere il distanziamento sociale. Una Treviso come non si vedeva da tempo, strade quasi deserte, pochissima gente nei negozi e nei bar. Ci piange il cuore, mi piange il cuore nel vedere una città semideserta, un pensiero va ovviamente alle attività commerciali che stanno soffrendo, però in questo momento dobbiamo stringere i denti e questa è la strada giusta per uscire da questa pandemia.